Vai, Gio! Grazie. Vai! Vai! Preto! Vai! Preto! Preto! Poi, non ti ne sento! Vai! Stop! Stop! Preto! 30 secondi! Non c'è trato! Non supporto poi il cuore! Vieni via! Vieni via! Preto! Non va che non è che le giro chiara! Vai! Non va che non è che le giro chiara! Biancovi!